inverno di antonia pozzi fili neri di pioppi fili neri di nubi sul cielo rosso e questa prima erba libera dalla neve chiara che fa pensare alla primavera e guardare se ad una svolta nascono le primule ma il ghiaccio in azzurro ai sentieri la nebbia addormenta i fossati un lento pallore devasta i dolori del cielo scende la notte nessun fiore è nato è inverno anima è inverno azzurro ai sentieri